Vai. Raffaella Netti, Apulia Smash 2017, CrossFit Mona di Bari, categoria skate. Donna, se proprio lo vuoi dire. Tu. Ci siamo? Sì. I secondi. Vai, 4. 1, 2, 3, 4. Guarda, si facciamo. 2, 3, 4. Lo facciamo 6 adesso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, guarda, facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai, 11. Vai, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 altro. 9, basta. Non vedo. A 5 parte, no? Sì.
1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, molla, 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 molla. 3, 2, 1, vai. Mentre quando si 10, 6, 18, 15, 9, veloce, veloce. 20, vai. 21, 5 secondi. Un altro. Continua. 8, si riparte. Aspetta, mi dà qualcosa. Di qua che non fatto apposta. Ok. Diciamo, si vede che sta qua, no? Quando deve fare il swing. Si vede da qua, amore. Swing to bar, si vede tutto, sì. Questa parte qua. Posso vedere un po'. Ah no, qui si vede pure il timer. Sì, il timer si vede sempre, ok. Dieci, 8, 6, 4, 2. Fare delle swing, sono 10, 5. Guarda, 8, 3 e 2, 5 e 1, 6, 8. Ah, sono dei partiti. Io capisco che tutti i Va bene questo, eh? Ti bene a te. 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai. 5 da su basso. 1, 2, 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai, 4 tosto basso. 1, 2, 3, 4, 6, 6, dai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dai, veloce, 3 su. 1, 2, subito. no, Forza, forza. dai, bene. Forza, forza. 4, 1,
2, 3, 4. ah, 2 su 4. Forza. Subito la sigla. 1, Veloce. 2. 2 swing e 1. 2. 10 e 26. Puoi vedere il bilanciere? Bilanciere da 15, 5, 5. Discorso, primo sulla 20, secondo tempo. Qua, su 40. Kettlebell da 16. Ok. Posto così? Possiamo spegnere? CrossFit Mono di Bari. Il camera.